Lorenzo! Che stai a bruciare? Metti la crema! Mamma siamo in spiaggia, abbassa la buccia! Già rompili i coglioni! Eclissati, giarlatano! Non parlavo con te! Taci, fallito! Pronto, Franca! L'aperitivo inizia a mezzogiorno! Dai chili al caviale! Negroni alla cigoria! Siamo i coglioni! Agosto lo facciamo a fiumicino! Ma domani raggiungiamo i capresecchi a marina di boligoro! Stiamo senza una lira! Oggi impariamo a perdere dieci chili in sette minuti! Volete una frittatina di cerco? No! Ma magari te mori di fame! Oro scopone! Toro! Con la luna in bilancia siete voi il segno dell'estate! Vergine! Amore e lavoro ritenta, sarai più fortunato! Io scolo la pasta! Mamma fanno 80 gradi! Ho fatto una lasagnetta! Io digiuno fino a ottobre! Siamo del TG5! Come sarà la sua estate? Leveti cretina! Ho vinto! Brava cucciola! Ho vinto! Ho PI perché Spillante! Grazie a tutti